Da giorni di festa. È una parola povera, impiccata al suffragio universale, che lì per lì si incammina, a valle del solstizio. Un instabile pallore l'anima, una febbre d'orrore, quando dall'ombra se ne va, scegliere la terra del riposo, un sogno a mezz'asta, di modalità dilatoria. Un livido cammino di sorte da sposare non più che di sera, in mezzo alle note musicali frammentate che nitriscono per elemosinare la mano della carità, una carnosa provvidenza di umori inerziali, nel luogo di ognuno il suo volere, regna ancora un caos di pace, s'attarda un riparo di casa dalla strana sensualità. Che respinge gli insetti, schiaccia gli affetti, gira a tribordo per le stagne vie dell'epoca. Non balla il mambo nella notte reticente, pare accudito sul palmo dell'insidia, ragguarda un tramonto, angelo impallidito che tiene in grembo la varietà dei mondi cambriani. Raggruppa sé pieghe di montagne, oltrepassando il fiume della ragione intirizzita, trattiene ancora un salto la tempra esatta dell'assurdo nella morbida fiacca di un barlume. Sono rischiose porte, temporaneamente distese, vaste aureole che si scompongono in rivincite di piani oscuri, in rimbalzi di rampicante difese, così rigide che sembrano speroni nel prato, ottusamente rivendicate dall'alto. Non si può cantar vittoria quando gli ami del branco si sono scardinati, perché nessuno ha mai visto di sbieco la volpe irascibile tenersi in braccio il viandante insicuro delle sue tappe o l'improbabile schiera d'invano ramolite farfalle. Tirava d'arguzia un tanto vile ministero, nella prova dell'incompiuto una brama rivestita di ferro, così tanto da scegliersi un dramma, l'appoggio di una tenuta di fiamma, e l'ascolto era contorto. Aveva armi di lacrime intorno, da non vedere che fosse rotta il cammino illuminato al fuoco, che sapeva d'umido e non c'era bisogno del rumorio dell'incerto per dare voce al risveglio d'una briciola in miniera, tanto era colmo il prato, come d'uso impregnato, era tanto schivo da far l'ignoto nella culla di una ciglia, irreversibile a fin d'incontro, stecchito involucro di ragno.